Ma bella a tutti i gatti, mi senti tornati in questi mesi di GTA Online con Gavi Bella Allora ti portiamo in un altro nascondino Inizio io o inizio a nasconderti? Inizio io a nascondermi E dove sei? Eh ma ti lascio il quad, dove sei te che ti lascio il quad? Dove è quello che... oh Gavi sono dietro di te Tieni il quad Il nascondino E togliti la mappa Togliti la mappa Mi metto qua in prima persona Togliti anche la mappa Io ce l'ho la pistola eh Sì la mappa toglitela In questo nascondino si può fare che possiamo essere civili O nascondersi O nascondersi con le auto Ok ragazzi Ok Tanto mi metto il coppiettuno normale Prendiamo questa Prendiamo questa Ok aspetta che devo raggiungere Prendiamo questa Prendiamo questa Voto del nascondiglio No aspetta Oh c'è Voto 3 4 E' bello però non tanto Ma sei in un'auto normale? Ehm sono Mi sono nascosto Ma con un'auto? No Ragazzi però La mappa vi faccio vedere E' tutta sta zona Questa qua Questa qua Quindi Gavi Non mi ha ancora visto Gavi Quindi ti vuoi Ti sparo? Sì Sì Già ti ho dato un buon indizio Che Voto Si può mettere i completi In moddati E invisibili No A bene Oh Vento subito ragazzi Non posso mettere i gott Ci dico l'ultima cosa Ho un completo Ammoddato Quello di guerriglia Motorizzata Sparo Sta sparando Aspetta Aspetta Ho sparato Ah poi mi devi anche uccidere Quella mazzara golf Se non ce la fai Solo con la mazzara golf Mi spara? No Solo mazzara golf Puoi uccidere Davi Davi sei vicino Ti dico solo questo Davi mi dico una cosa Mi sei passato vicinissimo Ma io non ce l'ho la mazza da golf Ce l'hai la mazza da baseball? Sì Allora usa quella Dai non è un po' difficile Lo so Quattro Se mi trovi posso solo scappare Dico una cosa Sei sopra di me Credo Dalla mappa Vedo che sei sopra Hai aperto la porta del garage O sbaglio? Hai aperto la porta del garage Ciao Gabi Ti ha piaciuto il nascondiglio? Sì ma no Dai almeno con un'arma da cuoco ti devo uccidere No Sennò non è un nascondiglio No il macchina non vale Tiro solo la carabina speciale Questa sulla carabina speciale Facciamo così Sì vabbè ci credo che vieni Ci bisogna Vabbè usa tutte le armi Che vuoi Vieni qua Torello Merda Sì ma in macchina non vale Eh io sono Ho lasciato l'auto Mangia la pisca dai Mangia la pisca Sì ma non ha senso Cioè farlo così No ho trovato un altro nascondiglio bellissimo No non si può nascondere Per solo scappare Va bene Manda la pisca Manda la pisca Manda Sì ma sono io Comunque anche se mi uccidi Cioè t'ho trovato quindi ho vinto No no Ma non ci sei nel radar Ti chiamo all'estero Bravo qua Gira lì dove c'è Simeone Gira qua bravo Guarda dove ero Oh guarda qua dietro Dietro sono Ciao Ti è piaciuto? Sì E per te dove vi hai pure visto Ok mi sono tolto la mappa Dove vai a nascondere Aspetta Dove stai Dove stai contando? Ah dove Dove ci sono le moto Mettiamo il mio colpetto del canale Vai Quindi si possono usare tutte le armi Sì ma solo appena mi trovi Non è che può essere tutto il tempo Tipo con la carabina Hai fatto? No Ma ci sono quasi Io tanto sto catteggiando col quad Sto dando in giro Ci sei? Tiro 850 Posso iniziare? Se ci vieni o sei nascosto? Oh non puoi già chiamare Lester Io non posso chiamare Lester Chi è? A 5 minuti Anzi a 7 minuti A 6 minuti Spero con la pistola A 6-8 Alle 8 minuti se ci vieni o sei nascosto Aspetta ti dico Ah il voto Il mio voto è 6 minuti A 6 minuti Dai Oh no Sì ma pure te l'hai fatto prima Oh ma sei civile o sei nascosto? Però ma sei nascosto? O sei civile? Oddio mio Tu ho visto passare davanti a me Ti dico solo questo Sono in un piano abbastanza alto Dai Aspetta Aspetta ma sei alto Alto C'ho già un'idea Non questo qua dove sono io Sì sparo Ho sparato eh Qua solo vedi lo sparo Io sono in un colpo Gira che c'è un colpo Gira che c'è un colpo Ah Il colpo è dietro di me Au Aspetta Ci puoi trovare anche la Simeon? No Dai Ma sei alto o basso? Sei metà o sei altissimo? Altissimo Altissimo Hai quattro mi arrendo Hai quattro Quindi se mi arrendo Anche a te Quindi stai Era vero Poi mi devi far vedere il nascondillo Sì Aspetta dimmi se c'è qualcosa di giallo o rosso No Aspetta Qua ho visto qualcuno No non è nessuno Era un altro che aveva il tuo stesso completo Oh frate mia Dai ancora un po' di tempo Voglio guardare l'ultima scala Per andare L'ultima scala Sei scema perché stai scappando Io sono nel cantiere Come sei nel cantiere? Eh non ti dico altro Perché ti ho detto già troppo Ma nel cantiere non puoi andare neanche sulla gru nei palazzi Ma io infatti non sono sulla gru Ti sono passato vicino? Eh anche tanto Forse ho visto 10 secondi e ti arrendi No no io non mi arrendo Dico io quando mi arrendo No devi arrenderti ormai Il tempo c'è Hai tre Hai tre Hai tre Ok hai tre Corri corri piccolo Secondo me mi stai trollando Ah no Ma non ci crede Che sono sotto al cantiere Mi arrendo dove sei? No aspetta che vengo aggiungi No aspetta perché vado a l'estero Prima Ok dove sei? Ho una mappa Dove sei? Aspetta sto scendendo Sono sceso due spondia Guarda Dove sei? Non è un cantiere Sì ma dove? Sì ma dove sei? Se vengo da te Sono fuori dal cantiere Che ti sto aspettando Fuori dove? Io sono Sto facendo il giro Sto facendo il giro Devi salire Non salire Fidati Devi salire ma non sai dove l'ho messo Dove sei? Eccoci ciao Gavi Vieni Seguimi eh Dai Doveri? Doveri? Così andavo a correreo più veloce Tutto qui? L'in alto? È tutto qui ma se sente che non mi hai trovato Io non li ho proprio viste ste scale E lì qui? Dove sei? Sono qui Qui eri? Dai Basta no Ancora è minato Io non te lo dico Quanto cazzo Chi è alto sto coso? E poi io mi sembrava che l'ho controllata tutto Ma è bezzì Guarda che io lo sa sto bostro Vieni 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 Ero qua camperato Che ti avevo sparato i colpi di lanciarazzi Qui? Sì Sei un po' più avanti E quindi non mi ha trovato Ti toccava Vabbè nessuno ancora Te non mi hai trovato? Io non ti ho trovato ancora No io sì Io ti ho trovato Eh ma ti ho dato l'indic... Era scaduto il tempo Ma tu non me l'hai detto a che tempo dovevo? Signore di trovare Guarda ti do... Hai un minuto per trovarmi Faccio così Dopo che Gila è partito Un minuto? Sì Eh vabbè Dai io sto iniziando a contare dal cantiere Io sono già nascosto Sono già nascosto Ah ok Ti sparo già Ti sparo già Fotto Io vado un attimo sopra da Cineon per vedere Se non mi muovevo te non mi avevi visto E quindi ragazzi No scherzo Dai facciamo l'altro E vieni qua Ma è finito il tempo? Eh vabbè Dillo tutto Vabbè da Mattia da Gavi è tutto Trovate i link del canale di Gavi in descrizione Da Mattia da Gavi è tutto Al prossimo video Bella Ciao